Perché è importante venire a Udine in piazza domenica 18 dicembre alle 11 di mattina? Perché è a rischio la sopravvivenza del Friuli e sono a rischio le sue risorse e le sue eccellenze. È a rischio la sopravvivenza del Friuli perché questa amministrazione regionale, guidata dalla Presidente Serracchiani, ha diviso il Friuli in 18 nuove UTI, inutili e costose mini province, e non le ha divise tenendo conto della geografia, della storia, delle tradizioni, della cultura, no, le ha divise in modo tale che neanche un geometra cinese sarebbe riuscito a fare di peggio. E non solo è a rischio la sopravvivenza del Friuli, ma sono a rischio anche le sue risorse e le sue eccellenze. Le sue risorse, per esempio l'acqua. Bene, la nostra è una delle regioni d'Europa più ricche di acqua. L'acqua è una risorsa preziosissima, già in mezzo mondo vale quasi come il petrolio e varrà sempre di più, e proprio per questo qualcuno evidentemente ha messo gli occhi su questa grande risorsa pubblica che la nostra regione ha, e questa amministrazione regionale ha appena approvato una legge che prevede un unico gestore regionale, evidentemente di facile acquisizione da parte di società di fuori regione, per esempio la ERA di Bologna, che già ha acquistato la Multiutility di Trieste. Ecco, quindi sono a rischio la sopravvivenza del Friuli, le sue risorse e anche le sue eccellenze, perché per esempio la nostra regione aveva fino a pochi anni fa una sanità che era davvero un'eccellenza, un fiore all'occhiello, un qualcosa da cui andare tutti orgogliosi. Invece negli ultimi anni, nonostante il sacrificio, la dedizione e l'impegno di tutti quelli che lavorano nella sanità, a causa della riforma voluta dalla Serracchiani e dalla Telesca, la nostra sanità ultimamente sta davvero andando a rotoli, e di ciò non si rende conto solo chi non ha a che fare con i problemi dei cittadini reali, di quelli che devono prendere un appuntamento per una visita non privatamente ma avvalendosi del servizio pubblico, ottenendo la visita a distanza di mesi, mentre se si propongono di pagarla, di farla privatamente, la ottengono a distanza di pochi giorni. Ecco, per tutte queste ragioni, per difendere il Friuli dalla sua rischio di sopravvivenza, per difendere l'acqua e la sanità, alcuni cittadini mesi fa avevano intrapreso delle iniziative di referendum, proprio partendo dal basso. Il referendum è uno strumento massimamente democratico con cui i cittadini possono esprimere la loro opinione, e in pochissimo tempo, con grande entusiasmo, erano state raccolte migliaia di firme, molte di più di quello che la legge prevedeva, e si erano avanzate queste proposte di referendum per abrogare la legge sull'acqua, per abrogare la scellerata riforma della sanità e per abrogare la scellerata riforma che introduce le 18 nuove costosissime mini province che hanno chiamato UTI, e per proporre un modello diverso basato sulla provincia autonoma del Friuli e di Trieste, esattamente come avviene con successo da tanti anni in Trentino Alto Adige, dove tra l'altro hanno copiato un modello pensato qui da noi dall'avvocato Tiziano Tessitori tanto tempo prima. Ecco, tanti cittadini avevano fatto queste proposte, ma il Consiglio regionale, con una decisione assolutamente antidemocratica, voluta dal partito sedicente democratico, ha impedito che questi referendum si tenessero. E questo è un paradosso, perché proprio il Consiglio regionale, che aveva fatto quelle leggi che i cittadini volevano abrogare con uno strumento legittimo come il referendum, proprio quel Consiglio regionale ha impedito che questi referendum si tenessero. Ma noi non ci arrendiamo, noi riproponiamo di nuovo questi referendum e li riproporremo all'infinito, perché vogliamo inchiodare gli antidemocratici alle loro responsabilità. Ecco, e per questo ci ritroviamo il 18 dicembre in via Lionello, che è la piazza davanti al municipio, alle 11 di mattina a Udine, e noi rivolgiamo un appello a tutti i friulani di buona volontà a venire con noi, a scendere in piazza, perché questo è il momento di impegnarsi domenica 18 dicembre a Udine, a portare le bandiere del Friuli, che sono il simbolo della nostra rabbia e del nostro orgoglio. La rabbia perché abbiamo subito una decisione antidemocratica quando ci hanno impedito di sentire l'opinione dei cittadini circa queste scellerate, secondo noi, riforme che questa amministrazione ha fatto, e l'orgoglio di appartenere comunque a un popolo come quello friulano, che ha saputo in passato rimboccarsi le maniche e uscire da tutti i periodi di crisi, che noi auspichiamo sappia di nuovo, come ci hanno insegnato i nostri padri e i nostri nonni, rimboccarsi le maniche